macchina in costante progressiva accelerazione, in difficoltà Rosinca Mac, ruggia d'adesi, prova il comando ma sbaglia, e così in vantaggio Rocchetta Sdemar con Alato, Romantica Font, poi Rodi del Sile con all'esterno la favorita Roro Buio, quindi Rosendubt HBD. In piegata, Roquetas de Mar in vantaggio, completamento della piegata, con Roquetas de Mar avanti a Roti del Sile, progredisce la favorita Roro Buio. La squalifica per Rosinca Mac intanto dopo quella di Lucia Tatesi. Per corsie esterne, Roro Buio che si profila su Roquetas de Mar lungo la corda Roti del Sile, poi in fuori Rendie Cap, quindi Romantica Ponte con Alato Rebi Rock, poi Rosendubt HBD e Rock of Lions. Dopo il quarto iniziale in 39, seconda e penultima piegata, con Rocchetta Sdemar sempre avanti a Roro Buio. 37 il secondo parziale, a media di 1,17. La prima parte di gara con Rocchetta Sdemar sempre avanti a Roro Buio, lungo la corda Rodi del Sile, all'esterno Rendie Cap. Situazione che non cambia, Roquetas de Mar continua all'avanguardia, su Rodi del Sile e Roro Buio, sempre protesa al largo e con in scia Rendie Cap, in quinta posizione Rebi Rock. 29-4 il terzo quarto, Roquetas de Mar e Roro Buio in linea, ingresso in dirittura, con Roro Buio che insiste su Roquetas de Mar, lungo la corda sempre Rodi del Sile, poi Rendie Cap, c'è lo scatto di Rendie Cap mentre Roro Buio continua a prodigarsi su Roquetas de Mar che per il momento replica alle dirette avversarie e allora 3-5-10, passaggio volante al traguardo con Roquetas de Mar da leader, quota 14-01 per completare il percorso d'avanguardia e conquistare così alla tredicesima corsa in carriera il primo squillo vincente. 3 Roquetas de Mar, 5 Roro Buio, 10 Rendie Cap, 1 Rodi del Sile, 4 Rosendubt HBD.